Bianco, rosso, verde, i colori della bandiera italiana, simbolo dell'unità nazionale e degli sforzi che tutti dovrebbero compiere per il bene della comunità, accompagnati dalle note dell'inno di Mameli. Pulsano ha festeggiato la giornata nazionale della bandiera e il 227esimo anniversario della nascita del primo trigolore, inaugurando i nuovi pennoni delle bandiere che si trovano all'ingresso della Casa Comunale, quella italiana, quella europea e il simbolo del Comune Ionico. Alla sobria e significativa cerimonia, presieduta dal sindaco Pietro D'Alfonso, ha partecipato il prefetto di Tanato Paola De Sì, presenti tra gli altri i deputati Giovanni Maiorano e Vito De Palma, la senatrice Maria Nocco, i consiglieri regionali Massimiliano De Cui e Antonio Scalera, il consigliere comunale di Taranto Giuseppe Fiusco in rappresentanza del Comune Capoluogo. Sono momenti importanti perché ricordano a tutti il valore della bandiera, del tricolore, della nostra insegna nazionale che accomuna tutti gli italiani e che tutti gli italiani devono rispettare, celebrare, e mai dimenticare. Un'attenzione al tricolore, oggi compie 227 anni dalla nascita e abbiamo deciso di organizzare per la prima volta un festeggiamento ufficiale qui nella nostra casa municipale proprio per far comprendere ancora di più l'importanza della nostra bandiera, del nostro tricolore, di questi colori che sventolano al vento e sono il vessillo dell'unità, il vessillo di una comunità che vuole crescere. Quindi il fatto poi che siano intervenute tante istituzioni, autorità civili, militari e religiose fa comprendere come effettivamente la gente ci tenga a questo nostro simbolo.